In ottobre 2022 ho presentato una Barebone di Ducaro, offerta gentilmente dal negozio Wattjik. Per mesi quindi è stata senza copritasti e di conseguenza interruttori, prendendo polvere a più non posso accanto alle sue colleghe. Recentemente il negozio online Ray Dragon ha iniziato una collaborazione col canale e a questo punto, invece di prendere la solita tastiera di turno, ho deciso di dare importanza alla VN96. Copritasti li ho già, perché ho inutilizzato il tema mostrato nell'agosto del 2021 per quando parlai per la prima volta di Coffee Keys, perciò non rimangono che gli interruttori. E la serie A113 Bullet mi ha interessato particolarmente per via dei colori adottati per le scocche, e allora ho richiesto all'azienda la variante Lime in modo da riprovare la tecnologia tattile. Questa è l'inserzione di Ray Dragon, che lascio ovviamente in descrizione, la trovate nella sezione link e contatti. Incominciando dal prezzo, affermo che è equilibrato. Alcuni li reputano costosi, ma vedendo quello che offre il mercato io affermo che la cifra è giusta. È possibile risparmiare qualcosa attraverso l'iscrizione alla newsletter e al mio codice sconto che state visualizzando ora e che viene evidenziato sempre in descrizione. Volendo cercare un ipotetico problema, perché è questo il mio mestiere, il numero di unità di interruttori per un singolo acquisto possono far storcere un po' il naso. Se si intende prendere più lotti, perché alla fin fine si andranno solamente a prendere più scatole, l'avanzo rispetto a formati convenzionali è abbastanza importante. Nel mio caso non ho nessuna preoccupazione, poiché 4 confezioni sono 96 interruttori e qui sulla Ducaro ho 95 predisposizioni, chiaramente esclusa la manopola. Penso però a chi possiede una 100%, una 60% e si ritrova un po' di unità in eccesso. E questo lo ribadisco perché forse si può gestire meglio questo rapporto tra interruttori venduti e interruttori che servono al cliente, in modo tale da far avvicinare quest'ultimo a una spesa più equilibrata. L'eccesso lo si può anche vedere nella presenza di 2 estrattori che servono a gestire la configurazione della tastiera. Io avrei risparmiato su questo, non includendoli del tutto nella confezione, ma dando naturalmente l'opzione di acquisto a parte. Capite che se acquistati più lotti, l'utente si ritroverà con tutti questi strumenti che non sa giustamente che farci, dovendoli spesso buttare nell'immondizia. Attenzione però, perché il mio discorso può valere fino a un certo punto, siccome tutti gli interruttori sono alloggiati saldamente in un apposito blocco, perciò è quasi necessario usufruire di un estrattore, in particolare quello adatto alla forma dell'interruttore, come logico che sia. Fra l'altro, nella maggioranza dei casi l'utente possiede già tali strumenti, quindi io questa mossa la vedo un po' uno spreco. Con questo video vi gusterete i lime. Mi pare però giusto segnalarvi anche le altre tipologie, in modo da avere un insieme su quello che offre attualmente Ray Dragon. La serie Bullet è quindi composta da 6 varianti, includendo quella che ho. I prezzi sono invariati e questa è una mossa da apprezzare, siccome alcune aziende, diversi negozi, tendono a farli evitare, anche se di poco, il costo di quelli più ricercati, prima di tutti i lineari. Per chi è un fan degli effetti di illuminazione, il consiglio è di assicurarsi di avere la scocca superiore trasparente, in modo da far passare meglio la luminosità. Questa caratteristica è permessa dalla variante F e dalla S. Ovviamente qui c'è soggettività, non posso dichiarare un parametro buono piuttosto che uno cattivo, semplicemente è la persona che va a ricercare specifiche caratteristiche. Un vantaggio netto che posso evidenziare è la presenza del lubrificante, oramai è una sensazione che piace a tutti e secondo alcuni intenditori è stata applicata poca sostanza, ma nulla vieta di smontarli e ripassarli secondo le proprie quantità. Come anticipato all'inizio del video, la tecnologia è quella tattile. Per descrivere la sensazione che tocca al momento, nel tattile si ha l'impressione di avere un lineare, ma con una sorta di blocco verso la fine della corsa. Per chi non se ne intende, il lineare è l'interruttore più fluido, più veloce alla pressione totale che viene data allo stantufo.
È di conseguenza silenzioso, ideale da adoperare in ambienti nei quali sono presenti altre persone, come uffici, scuole, e sono esattamente l'opposto dei clicky che, come fa a intuire il nome stesso, emettono il suono del click, decisamente rumorosi. Il tattile quindi è una via di mezzo per quanto riguarda il suono, facendo comunque una descrizione molto generale. Infatti, il Lime di Red Dragon sembra essere veramente silenzioso, immedesimandosi in un lineare. E per trovare l'analogo interruttore del Lime, il Cherry MX Brown è quello che si avvicina maggiormente, infatti la stessa Red Dragon esplicita tale somiglianza, anche se qui il suono è più impercettibile, come ho affermato poc'anzi. Anche qui ho voluto esporre i restanti interruttori, così è possibile fare un confronto diretto, almeno su carta. Adesso state vedendo i dati tecnici per quanto riguarda il funzionamento, ma ho pensato anche a colui che considera molti colori, come il sottoscritto. Ognuno, a esclusione di quelli con la parte trasparente, si veste di 3 tonalità. Alcuni li hanno completamente differenti fra loro, altri, come il lime, si ha una maggiore somiglianza. I colori alla fin fine tendono a far allontanare l'utente dalla realtà, nel senso che in alcuni casi gli interruttori vengono scelti solamente per le sfumature che portano, in modo da avere una coerenza col resto della tastiera o creare un contesto sensato col tema che si ha. In tal senso i dati tecnici funzionali diventano relativi. In sintesi, sta sempre all'utente scegliere la via estetica o quella pratica, e qui Red Dragon, non di certo per colpa sua, può far suscitare indecisioni nella fase di acquisto. Per carità, a diverse persone questi due frangenti possono combaciare facilmente, ovvero che le determinate funzionalità di un tipo di interruttore vanno bene insieme alla combinazione di colori dell'oggetto stesso. Un rimedio all'eventuale incertezza sta nel comprare diverse varianti e fare una fusione fra esse, così da ottenere i parametri operativi desiderati e al tempo stesso venire incontro alle proprie esigenze sul colore. Se si naviga all'interno del sito web ufficiale di Red Dragon, si possono notare diversi prodotti finalizzati a completare una postazione PC orientata ai videogiocatori, poiché effetti di luce e linee sportive non mancano. In questo modo si viene a creare un unico ambiente, visto che i prodotti fra loro sono palesemente familiari. Il catalogo delle tastiere è decisamente abbondante, tanto da riuscire a dare diversi formati e differenti prezzi, facendo rimanere l'utente sotto la cifra dei 100 euro. L'esperienza con Red Dragon è stata positiva. Per questo prodotto gli interruttori vengono offerti in una maniera più elegante rispetto a tanti negozi anche popolari. Sono installati su un apposito blocco e coperti da una scatola che descrive l'oggetto, al contrario di quanto mi è capitato altre volte, trovandoli sparsi dentro una semplice bustina di plastica senza nemmeno un identificativo di quello che è stato acquistato. Più che altro si potevano danneggiare facilmente. La spedizione è stata abbastanza veloce, a me ha impiegato meno di una settimana
e mi trovo in un posto non molto accessibile per la consegna. Avete un codice di tracciatura una volta completato correttamente l'ordine, in modo da essere aggiornati su ogni spostamento del prodotto e soprattutto sull'arrivo previsto. Ricordo che in descrizione trovate tutto il necessario per conoscere i bullet QT. Avete sotto mano le caratteristiche tecniche come gli indirizzi web che rimandano all'inserzione di Redragon. A presto con altri argomenti sulle tastiere meccaniche.